Simulazioni di incidenti stradali ed educazione alla salute oggi a Favara. Protagonisti sono stati gli alunni dell'Istituto Alberghiero Gaspare Ambrosini guidati dal loro preside Giuseppe Salamone. Il progetto, voluto dall'ASPI UNES, sposato dall'Istituto Scolastico e dalla Polizia Stradale di Agrigento, mira a sensibilizzare i ragazzi al rispetto delle regole e di far conoscere loro gli interventi di soccorso da effettuare in caso di incidenti. Un'attività intensa che corona il grosso sforzo che la scuola fa per educare e formare i giovani in senso ampio. Tra le cose che la scuola fa di anno in anno e va perfezionando è la serie di iniziative che svolge in sinergia con l'azienda sanitaria provinciale che riguardano l'educazione alla salute e diciamo anche il radicamento della legalità. Sono interventi che l'ASP, in particolare l'Ufficio Educazione alla Salute, attua proprio per la promozione di diversi stili di vita e per realizzare una migliore salute che consenta anche a noi un risparmio in futuro sulle spese gravi della sanità. La prevenzione per evitare gli incendi stradali, quindi l'infortunistica stradale, parte proprio dai giovani. I giovani che già a questa età, parliamo di una scuola superiore, già guidano ciclomotori e a breve saranno utenti della strada a pieno titolo guidando anche autoveicoli. Quindi si parte proprio da queste giovani generazioni per fare un'attività preventiva, perché la lotta all'infortunistica stradale, per evitare appunto gli incendi stradali, parte proprio dalla prevenzione. Sul posto anche un ambulatorio mobile dell'ASPI dove i ragazzi hanno potuto sottoporsi a dei controlli sullo stato di salute dei loro polmoni. Presente alla manifestazione svoltasi presso il Parco di Giufà e dei Paladini, struttura sottostante la scuola di Via Che Guevara, il sindaco di Favara Rosario Mancanella, che ha descritto il progetto Salvavita. Sono venuto con molto piacere perché ho visto i ragazzi e le ragazze di questa scuola impegnati in un progetto salvavita, io lo chiamerei, nel senso che grazie alla collaborazione con l'ASPI nei giorni scorsi, nelle settimane scorse, sono state fatte una serie di simulazioni in caso di incidente. Ho visto le prove, i ragazzi sono stati davvero bravissimi, mi auguro semplicemente che non ci sia mai bisogno di ricorrere a questo tipo di interventi, però purtroppo la vita è fatta così. Ho voluto semplicemente aggiungere a tutto il resto il fatto che i ragazzi, quando sono soprattutto sui propri motorini, di stare molto attenti, di portare il casco, perché è la salvezza molto spesso di una vita.